perderte después. Mañana ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte. Qui ci sono altre due bottiglie. Stai facendo? Io sistemo la sala, ok? Devo andare, papà. Tu lo sai che la musica è la mia vita. Io invece la mia vita l'ho dedicata a te, ma si vede che non è bastato. No, non dire così. Tu sei stato il padre migliore del mondo. Ti prego, non farmi andare via con un peso così grande sul cuore. Quale cuore? Tu non ce l'hai un cuore. Sai benissimo perché non voglio che tu vada in Italia. Lo so, ma ti sbagli. Non vado per quello che pensi tu. Vado solo per il festival, te lo giuro. Quella storia col mio viaggio non c'entra nulla. E allora non partire, Maya. Non posso. È l'occasione della mia vita, papà. Se non parto, lo rimpiangeremo per sempre. Tutti e due. Se te ne vai, non potrò mai perdonarti. Scusi, signorina, credo che lei abbia qualcosa di mio. Ma che fai? Guarda che chiamo la polizia. Questa è bella. E se la chiamassi io la polizia? Qualcosa è mio. Scusa, e come faccio a sapere chi è tuo? E come fai a saperlo tu? Sono tutti uguali questi, sì, guarda. Ma la musica che ascoltavi l'ho composta io. Veramente tua? E perché? Sarebbe impossibile. Credo di sì. L'autore di questa musica non può essere antipatico come sembri. E io lo sapevo che una ragazza tanto bella non poteva essere del tutto priva di buonsenso. Leonardo Dupré. Maya Ribera, questo è tuo. Grazie. Leonardo Dupré. Ma com'è che non ti ho mai sentito nominare? Non sono mica una rockstar, faccio il musicista. Conosco la differenza, grazie. Io sono una cantante. Maya Ribera. Mai sentita. È inutile che mi prendi in giro, perché molto presto sarò super famosa. Ah sì? Contratto in vista? Lo spero. Intanto nei weekend lavoro in un pub e qualche volta mi fanno anche cantare. Ma molto presto, forse, chissà. Una cameriera che canta in un pub. Lì a Broadway il passo è breve, eh?
Faccio la cameriera solo per mantenermi. E comunque sono stata fortunata. Sono 10 giorni che mi trovo a Roma e già lavoro. E dai, sto scherzando, no? Invece prima che facevi? Lavoravo nel ristorante di mio padre a Buenos Aires. Sai che fra qualche giorno devo fare le selezioni per un festival. Sono venuta apposta. Ah, e che festival sarebbe? Vince la Voce. Però, tu partecipi alle selezioni per Vince la Voce? Sì, e allora? No, è che da lì a Broadway ci puoi arrivare sul serio. Complimenti. Grazie. Adesso devo proprio andare. In bocca al lupo, allora. Crepi il lupo. Belinda, ci sei? Raggiungimi tu, sono concentratissima, sto completando un miracolo. Che fai? Resusciti i morti? I morti sembrano morti, ma stanno solo dormendo. Tu hai conosciuto un uomo dei gemelli? Non lo so se è dei gemelli. Gemelli, gemelli, solo i gemelli fanno venire gli occhi a stella. Allora sei una maga tu. Non solo. Maga? Impiegata all'ufficio imposte, socia del club del libro e presidentessa associazione protisane. E pollice nero. Comunque sì, ho conosciuto uno oggi. Senti una cosa, quando è stata l'ultima volta che le hai annaffiate? Prima o dopo Natale? Spiritosa. Qualche esperienza professionale? No, nessuna. Va bene, verrei chiamato con il numero 13. Ah, grazie. Avanti un altro, per favore. Ciao. Ciao. Esperienze professionali? Lavoro in un locale qui a Roma. Cameriera? Sì, ma si sono accorti che canto bene, quindi ogni tanto... Ho capito. Che locale? Il Parchi Pub. Si trova in via degli Scipioni, nelle vicinanze di Lo Piazza... Lo conosco, grazie. Verrai chiamata con il numero 14. Se non le dispiace, vorrei sapere... Avanti un altro, per favore. Qualche esperienza professionale? Musicista, cantante. Oi, non te la prendere. Sono tutti fuori di testa qui, tranquilla. Io sono Iris, acquario vegetariana. Ciao. Maya, ariete, argentina. Beh, quindi bistecca a man bassa. Sì, ma preferisco i gelati. Ah, ok, ho capito. E su cosa punti? In che senso? Beh, tette, raccomandazioni. Niente di tutto questo. Io spero che mi basti la voce. Ma scherzi? Hai visto quanti partecipanti? Questa è una guerra. Pensi che siano meglio di noi? No, però siamo tanti. Numero 3, Iris Carella. Oh mio Dio, mi stanno chiamando. Devo andare. Vai, spaccali, Iris. Che cosa ci fa sentire? Ho scelto La storia di un amore. Benissimo, ma la prego di aspettare un attimo perché manca il nostro musicista, la persona che si occuperà di fare gli arrangiamenti. Ok. Dov'è finito Leonardo? Veramente non lo so. Ah, eccolo. È arrivato. Scusate il ritardo. Bene, possiamo cominciare. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Oscura, sin tu amor. Posso aiutarti?
Non credo, non mi fiderei mai dell'aiuto di un imbroglione. Addirittura imbroglione. Non te l'ho detto perché non volevo che tu... Avevi paura che ti chiedessi di aiutarmi? Beh, se c'è una cosa che io proprio non sopporto è esattamente quella, perciò non avrei... Io non ho pensato niente del genere. Allora perché sei scappato via come una lepre? Perché non mi sembrava corretto dirti che lavoro per il festival, ma neanche continuare a parlare con te senza dirtelo. Invece è stato corretto farmelo scoprire in quel modo. C'è mancato poco che mi andasse via la voce. Ma se sei andata benissimo. Anzi, mi piacerebbe risentirti. Come si chiama quel locale dove lavori? Non te lo direi neanche morta. Sono passati 10 anni, pensa. Ma io non ho mai voluto accettarlo. Cioè, io ho sempre aspettato che arrivasse una lettera, una telefonata. Fino a che non ti ho vista. Perché? Perché per me tu sei sempre rimasta la ragazzina di 14 anni delle ultime foto che mi aveva spedito la tua mamma. Ma quando ti ho vista così grande, ho dovuto ammettere che qualcosa era successo. E che la tua mamma non c'era più. Belinda. Non devi piangere così, mia madre ti adorava. Anch'io l'adoravo. Diceva sempre che tu eri la sua unica vera amica. Anche lei era la mia unica vera amica. Sono così felice che tu sia qui, piccola. Anch'io. Oggi può essere il giorno più importante della mia vita e io ho accanto te. Grazie.